Ma a proposito, scusi, Sarsi, ma cosa ci fa lei in televisione? Lo sa che se la vede Casaleggio, le mette la stagnola in testa, le fa fare il pannello fotovoltaico. Ride Federica Salsi, fa le smorfie addirittura, e chissà se non siano state proprio le sue faccette di assenso a scatenare l'ira e soprattutto l'impietosa analisi psicoerotica politica del capo supremo. Scrive così Grillo infatti sul suo blog, il punto G, quello che ti dà l'orgasmo nei salotti dei talk show. A casa gli amici e parenti applaudono commossi nel condividere l'emozione di un'effimera celebrità, senza addentrarsi nel concetto di effimero e di quanto sia giusto definire tale ciò che altri definiscono eterno, summa tangibile dell'amore, il punto G appunto, è di TV che si parla, e Grillo è di politica soprattutto che vuole parlare, così non fa ancora una volta mistero di quanto non transiga sui dettami, sulle regole impartite ai suoi militanti. E se lo fanno, ecco la punizione. Che cosa diventa agli occhi del mondo e soprattutto tutto suo, mi è capitato ospite, soggetto bersaglio, che porge il lato migliore del proprio profilo alla morbosa attenzione di cameraman che ti inquadrano implacabili e se annuisci soprattutto. Perché per lui, l'ospite, ecco cosa diventa, agnello masochista pronto ad essere macellato in una gabbia da circo su un trespolo, bestia rara, ma colpevole per lui, per Grillo, perché lo dice chiaro, è sua la colpa se gli attivisti vedono i voti guadagnati con fatica in rete, sul web, nei banchetti, volare nel vento e sparire. Ma non sembra tanto pensare all'oggi Grillo, piuttosto al domani. Già ne ha scomunicati di suoi militanti, Pizzarotti, il neo sindaco di Parma, la stessa Salsi, già ripresa, e non solo lei per aver ceduto al fascino televisivo, e tra l'altro difeso Favia per i suoi fuori onda sulla mancanza di democrazia. Insomma, i seggi per il Movimento 5 Stelle in Parlamento ormai sono cosa certa, e più che gioia in Grillo sembra crescere l'apprensione che dal recinto del web e delle piazze più di qualcun militante possa sfuggire. Molto alto.